Il Parco Nazionale dello Zavo Est torna a sorridere. Sorride ogni volta che arrivano le piogge perché sorride la natura e il suo sorriso è verde, verde brillante. E sorridono gli animali e oggi in una giornata come questa, amici di malindichenia.net, è più bello vedere la natura verde ritornare a sorridere dopo tempi di siccità che l'ha inaridita, i cespugli che tornano a crescere e si prestano all'appetito degli erbivori. Ecco, è più bello oggi vedere questo nella distesa di voi, siamo appena dentro il Voigate, piuttosto che vedere gli animali che giustamente in questi primi giorni si nascondono un po', perché vanno e hanno da mangiare e hanno qualche pozza d'acqua. E quindi, insomma, poi nei safari, gli abili safaristi che conoscono tutte le stradine li trovano, ve li fanno vedere. Noi però oggi, passando di qua, ci incantiamo e il nostro obiettivo era proprio vedere, tornare a ridere, lo Zavo a sorridere di natura, di bellezza. E questo, insomma, ci fa felici. E quindi, ecco, questa è la nostra breve testimonianza dello Zavo al primo dicembre del 2022, dopo queste piccole, piccolissime, ma ristoranti piogge. E quindi, welcome to Zavo, caribu, Zavo e buon safari a tutti quelli che lo faranno e che ci auguriamo lo facciano. Grazie.